Agatha Christie non ha ancora 5 anni quando impara a leggere. La mamma non è molto contenta, è convinta che leggere prima degli 8 anni procuri danni alla vista. Agatha cresce e la famiglia la considera un po' lenta. È la sorella maggiore a essere giudicata il genio. È Margaret a spronare Agatha a inventare storie macabre, per esempio sull'esistenza di una sorella che vive in una grotta. E questa sorella ovviamente è pericolosa e pazza. Alla passione per i libri Agatha aggiunge quella per il teatro, ed è proprio guardando a ripetizione spettacoli teatrali che impara a capire cosa funziona o cosa no in una struttura narrativa. Ma non ha alcuna ambizione di diventare una scrittrice. È dalla sorella Margaret che ci si aspetta un radioso futuro letterario. Quando però ha poco più di 20 anni, la mamma la sfida. Perché non scrivi un racconto? Un racconto? Ma sì, come Margaret. Ma io non ne sarei capace. Beh, provaci almeno. Ti ho comprato un quaderno. Usalo. Agatha accetta e scrive The House of Beauty, un breve racconto, e la mamma la invita a batterlo a macchina, la macchina da scrivere della sorella che ormai non abita più lì con loro. Compone altri racconti e soprattutto prova, e ci riesce, a scrivere un romanzo. Riesce, grazie all'intermediazione della mamma, a farlo leggere allo scrittore Eden Phillpotts, all'epoca uno scrittore piuttosto famoso. Lui lo legge e non solo, le dà dei consigli e ovviamente le fa notare che ci sono ancora delle cose da migliorare. Eden Phillpotts gira poi il romanzo al proprio agente letterario, che lo legge e lo rifiuta. Agatha non è che ci resti poi tanto male, a lei all'epoca interessava soprattutto cantare. La sua voce però viene giudicata non sufficiente per la lirica e allora lei che fa? Si dedica alla vita mondana. Ha qualche inciuccio ma non si innamora mai. Un giorno si trova con la sorella Margaret, bevono il tè insieme, inzuppano qualche biscotto e si raccontano le ultime letture. Agatha confessa che vorrebbe scrivere un romanzo poliziesco. Nah, troppo difficile, dice la sorella. Beh, dice Agatha, io ci voglio provare. Ti sfido, scommetto che non ci riesci. La sfida è lanciata anche se non c'è nessuna data di partenza. Nel 1914 scoppia la prima guerra mondiale. Agatha è già da qualche tempo fidanzata con un uomo, un ufficiale gentiluomo, Archibald Christie. Prima che lui parta per combattere, si sposano in tutta fretta. Lei ne prende il cognome e poi parte anche lei, si offre come volontaria per diventare infermiera. Nell'ospedale ha accesso al dispensario, cioè maneggia continuamente sostanze chimiche, ed è qui che partorisce l'idea per un romanzo che abbia per base la stricnina. Medita su chi possa essere il protagonista del suo romanzo poliziesco e le vengono in mente i belgi che ha visto. A casa pensa al nome del suo investigatore, che sarà piccolo e meticoloso, un po' saccente, Hercule Poirot. Ecco un altro esempio delle credenze bucoliche anglosassoni. Anagallis arvensis. Gli inglesi la chiamano primula rossa. Loro sono convinti che se il fiore è sbosciato è il segno di un periodo prolungato di bel tempo. Non ha molto tempo però per scrivere e allora in estate si concede una vacanza di 15 giorni. Al mattino si sveglia e scrive, al pomeriggio passeggia e di notte dorme dalle 10 alle 12 ore. Parentesi, spesso agli aspiranti scrittori si consiglia di seguire una routine rigorosa, ma poi a leggere le biografie dei più grandi si scopre che ognuno poi ha fatto un po' come gli pareva. C'è chi è stato molto diligente e ogni giorno ha scritto tot pagine e chi invece per mesi non ha toccato la penna o la macchina da scrivere e poi in 2 settimane ha composto e finito un romanzo. Darsi regole è utile purché siano il risultato di un percorso individuale e non siano solo i dettami di un maestro. Chiusa parentesi, torniamo ad Agatha. Torna a casa dalla vacanza, finisce di revisionare il romanzo, ne stampa alcune copie e le invia ad alcuni editori. Quasi nessuno le risponde e chi lo fa è per dirle «Ci dispiace, ma il suo lavoro non rientra nel nostro piano editoriale». Un cliché. Dopo anni, finalmente, Archibald rimpatria. Agatha non pensa più a Poirot e si gode la vita di coppia. La guerra finisce, Agatha e Archibald cercano una casa dove vivere insieme. Nel 1919 hanno una figlia, Rosalind, e devono trovare una casa più grande. Ne trovano ben 2
e una terza casa si propone ad Agatha. Questa è una casa editrice. La Bodley Head si fa avanti e propone ad Agatha un contratto non molto favorevole. I diritti d'autore sono miseri e saranno pagati solo dopo la vendita di almeno 2000 copie. Lei accetta, non le importa niente, accetta anche di cambiare il finale, lo fa, è comunque contenta. Poirot a Styles Court esce nel 1920, non fa clamore, non sbanca, ma raccimola critiche positive e supera le 2000 copie vendute. La vita di Agatha Christie comunque rimane identica. Niente fa pensare che lei e Poirot abbiano in realtà già messo un piede sul sentiero dell'immortalità. Ma di cosa parla e come è strutturato Poirot a Styles Court? È scritto in prima persona e il narratore è Arthur Hastings, capitano del British Army. Si rivelerà essere per Poirot un po' quello che è Watson per Sherlock Holmes. Il 5 luglio 1916, su invito dell'amico John Cavendish, Hastings va ospite a Styles Court, una tenuta di campagna nell'Essex. La notte tra il 16 e il 17 luglio muore la matrigna di John Cavendish, Emily Inglethorpe. Secondo il medico è stata avvelenata. Per mantenere privata la questione e al contempo scoprire cosa sia successo, Hastings suggerisce di dare l'incarico a Hercule Poirot, un suo amico belga che è un investigatore dotato di una straordinaria intelligenza. Uno dei tanti particolari curiosi, mon ami. Lo fisseremo. Quando entra in scena viene descritto così. Era alto meno di 1,65 m, ma aveva un portamento molto eretto e dignitoso. La testa era a forma di uovo, costantemente inclinata da un lato. Le labbra erano ornate da un paio di baffi rigidi, alla militare. Il suo abbigliamento era inappuntabile. Insomma, Poirot non ha l'aspetto di un supereroe, ma pare che abbia risolto un sacco di casi, alcuni complicatissimi. Ha un fiuto sopraffino e pazienza se a volte i suoi gesti sembrano buffi, comici. Da rilevare che spesso Agatha Christie usa questi due aggettivi per definirli, ma non ci fornisce un'immagine precisa. Siamo in un'epoca precedente le scuole di scrittura creativa e quindi non è ancora invalsa la regola del mostra non dire. Lo stile è piano e non c'è alcun intento di fare alta letteratura. Agatha Christie sembra molto più interessata all'intreccio, ai personaggi e al sarcasmo. Seconda parentesi, spesso agli aspiranti scrittori viene suggerito di leggere, ma non sarà meglio, anziché leggere 2 romanzi a settimana, leggerne uno e al contempo fare esperienze importanti di vario genere? Agatha Christie ha studiato in Francia, ha vissuto per qualche mese in Egitto con la madre, ha partecipato a un sacco di feste mondane, ha recitato, ha cantato, ha disegnato, ha vissuto una guerra mondiale e ha curato con sostanze chimiche dei pazienti. A me sembra che la forza narrativa di Agatha Christie dipenda soprattutto dalla sua formazione. Oggi troppo spesso si pretende di avere qualcosa da dire pur avendo un bagaglio di esperienze piccolo. Tornando a Poirot, è un osservatore maniacale, ossessivo, controlla tutti gli oggetti delle stanze, in particolare della scena del crimine, e si sofferma su tutto ciò che gli pare fuori posto. A meno che... Il fuoco nel camino in piena estate, Hastings? Nel romanzo c'è una prevalenza di dialoghi, c'è poca azione e molta deduzione. E credo che qui emerga l'esperienza teatrale dell'autrice. Il principale sospettato all'inizio è Alfred Inglethorpe, marito della matrigna di John Cavendish. Le dispiace dirci, signor Inglethorpe, dove si trovava nel pomeriggio di lunedì 18 giugno? Non me lo ricordo. Ma poi gli inquirenti, i poliziotti incaricati di indagare, si concentreranno proprio sul figlio, mentre invece Poirot continuerà a ricercare tracce per conto proprio, come un segugio che fiuta. Non aggiungo altro, non conviene fare spoiler in un poliziesco, mi limito a dire che di mezzo ci sono un'eredità e un adulterio, proprio come in un film del 2019 con Daniel Craig, Cena con delitto. È stato candidato all'Oscar per la migliore sceneggiatura originale e è evidente la influenza di questo romanzo di Poirot a Styles Court, segno che a distanza di un secolo Agatha Christie sa ancora influenzare con i suoi meccanismi e la sua ironia gli autori contemporanei.
Nel 1939 uscirà il suo capolavoro, quello che forse è il suo capolavoro ed è comunque il libro poliziesco, il thriller più venduto di sempre, 10 piccoli indiani, che è il capostipite di un genere di storia in cui muoiono tutti uno a uno, un po' come in Sole enigmista. Nella libreria di famiglia Agatha Christie è l'unica a occupare uno scaffale intero e quando io ero piccolo e lungi da me all'epoca essere un grande lettore, leggevo 1 o 2 libri l'anno, almeno uno era suo. Sono partito da Poirot a Styles Court, ho proseguito con C'è un cadavere in biblioteca e L'assassinio di Roger Ackroyd, un altro dei suoi capolavori. E voi quali libri avete letto di Agatha Christie? Vi piace come autrice? Vi piace la sua storia? Sapete che per un periodo è scomparsa e poi è stata ritrovata dal nulla? Fatevi sotto coi commenti e alla prossima!